Scrivi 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 Grido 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 Giocattolo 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 Scemo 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 Coltello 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 Data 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 Insalata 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 pilota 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 razzo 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 vivere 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 scrivi scrivi grido grido giocattolo giocattolo scemo scemo coltello coltello data data insalata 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 pilota pilota razza razzo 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 vivere vivere estet ecursioni a piedi ecursioni a piedi ecursioni a piedi a piedi Ciotola. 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 Verdura. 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 Pollo. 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 Con. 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 Giusto. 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 Odore. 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 Ricorda. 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 Riempire. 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 Domanda. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Ciotola. Ciotola. Verdura. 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 Pollo. Pollo. Con. Con. Gen. Min. Giusto. Giusto. Odore. Odore. Ricorda. Ricorda. Riempire. Riempire. Domanda. Domanda. Sedia. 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 Affortunato. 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 Sempre. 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 Cuore. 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 Banana. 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 Bicchiere. BICCHIERE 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 TEMPESTA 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 BELLA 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 PACE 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 LAMPADA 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 SEDIA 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 FORTUNATO FORTUNATO SEMPRE SEMPRE CUORE CUORE BANANA BANANA BICCHIERE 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 BELLA BELLA PACE PACE LAMPADA LAMPADA BELLA BATTERE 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 LUTE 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 VILLAGIO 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 STUPIDO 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 AZIENDA AGRICOLA AZIENDA AGRICOLA AZIENDA azienda agricola ginocchio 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 catturare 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 dritto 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 mangiare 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 battere battere sbagliato sbagliato luce luce villaggio villaggio stupido azienda agricola azienda agricola azienda agricola ginocchio ginocchio cristiano catturare di ag그라�agna tralette droppo catturare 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 Dolce. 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 Bianca. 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 Passo. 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 Insegnare. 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 Costruire. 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 Nonna. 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 Ligna. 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 Autobus. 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 Perno. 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 Piangere. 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 Passo. Passo. Insegnare. Insegnare. Costruire. Costruire. Nonna. Nonna. Ligna. Ligna. Autobus. Autobus. Perno. Perno. Piangere. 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 Dare. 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 Raccogliere. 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 Mille. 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 Padre. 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 Quale. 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 Impourito. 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 Ré. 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 Erba. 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 Lento. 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 Numero. Numero. numero numero dare dare raccogliere raccogliere mille mille padre padre quale quale impaurito impaurito re re erba erba lento lento numero numero libro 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 contare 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 vecchio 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 fermare fermare pagina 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 si male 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 importa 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 interruttore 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 genitore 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 libro libro contare contare vecchio vecchio fermare fermare pagina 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 si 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 male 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 import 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 interruttore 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 genitore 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione ragazza volontà volontà io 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 vincere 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 formaggio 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 conservare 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 persone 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 diventare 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 prima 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 colazione prima colazione ragazza ragazza volontà volontà io io vincere vincere formaggio formaggio conservare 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 persone persone diventare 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 prima prima avere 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 fondamentale diventare avviso giurte i vincere a vincere Pionoforte Uccidere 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 Argento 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 Arrendere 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 Borsa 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 Gettare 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 Su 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 Riposo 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 Tiro Tiro Pionoforte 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 Uccidere Uccidere Pionoforte Arrendere Arrendere Pionoforte gettare su riposo indossare milione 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 esercizio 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 ricco ricco soffio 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 famiglia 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 candela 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 bacchetti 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 tanto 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 bene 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 indossare indossare milione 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 esercizio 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 ricco ricco soffio as soffio famiglia candela bacchette tanto tanto bene bene spingere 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 animale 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 incontrare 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 bellissimo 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 mano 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 cosa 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 vicino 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 lavoro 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 gesso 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 taglia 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 spingere spingere animale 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 incontrare incontrare bellissimo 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 mano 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 cosa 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 vicino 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 lavoro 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 gesso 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 taglia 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 ridere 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 buco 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 olio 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 giallo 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 mese maese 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 godere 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 bandiera ufficio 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 pazzo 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 tempo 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 ridere ridere buco buco olio olio giallo giallo mese mese godere godere bandiera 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 ufficio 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 pazzo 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 tempo tempo campana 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 madro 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 biglietto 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 l'u' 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 co veloce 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 bagnato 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 nastro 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 triste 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 piacere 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 arcobaleno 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 campana campana magro magro biglietto biglietto il lui veloce veloce Bagnato Bagnato Nastro Nastro Triste Triste Piacere Piacere Arcobaleno Arcobaleno Tavola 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 Menzogna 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 Dovere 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 Luna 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 Trova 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 Collo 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 Indietro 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 Disco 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 Lato, nome, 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 lato, lato, lato. Lato, tavola, tavola, menzogna, menzogna, dovere, dovere. Luna, trova, trova, collo, collo. Indietro, indietro. Disco, disco. Nome, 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 lato, lato. Crema. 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 Cappotto. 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 Anne. Carne. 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 Sicuro. sicuro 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 sorpresa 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere figlia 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 Figlie. Zio. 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 Verdi. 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 Gusto. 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 Crema. Crema. Cappotto. Cappotto. Carne. Carne. Sicuro. Sicuro. Sorpresa. Sorpresa. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Figlie. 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 Zio. Zio. Verdi. Verdi. Gusto. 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 Mostrare. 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 Lungo. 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 Toccare. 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 Stanco. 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 Spiacente. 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 Stagione. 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 Piede. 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 DOLLARO. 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 TIRARE. TIRARE. tirare tirare banca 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 mostrare mostrare lungo lungo toccare toccare stanco stanco spiacente spiacente stagione stagione piede dollaro dollaro tirare banca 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 occupato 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 stazione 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 saltare suono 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 minuto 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 uso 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 ritorno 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 pagare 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 introdur ritorno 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 Permettere Occupato Stazione Saltare Suono Minuto Minuto Uso Uso Ritorno Ritorno Pagare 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 Ristorante Ristorante Pulito Pulito Pugno Bottiglia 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 Potrebbe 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 Pelloncino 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 Corpo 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 Notte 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 Pelloncino Pelloncino Calendario Adesso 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 Ristorante Ristorante Pulito Pulito Bottiglia Bottiglia Potrebbe Potrebbe Palloncino Palloncino Corpo Corpo Notte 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 Essere Essere Calendario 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 Adesso Adesso Ancora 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 Forte Forte Guanto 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 Cucina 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 Pietra Pietra Campo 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 Tutti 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 attraverso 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 tubo tubo ancora forte forte guanto guanto cucina pietra pietra campo campo tutti tutti hanno hanno attraverso attraverso tubo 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 capo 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 chiuso sera grazie scalata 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 angolo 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 contento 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 parlare parlare giocare giocare capo capo tenere tenere chiuso chiuso sera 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 grazie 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 scalata scalata l'uomo angolo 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 GIOCARE BLU PATTINARE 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 PAROLA PAROLA VOLARE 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 CRESCERE CRESCERE SUCCO SUCCO MANIGLIA MANIGLIA METROPOLITANA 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 piano palla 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 blu pazzinare pazzinare parola parola volare volare crescere crescere succo succo maniglia maniglia metropolitana metropolitana piano piano palla palla dispessore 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 fretta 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 vedere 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 biblioteca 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 Eccitare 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 Matita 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 Dopo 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Vuoto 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 Camicia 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 Dispessore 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 Fretta Fretta Vedere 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 Biblioteca Biblioteca Eccitare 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 vuoto camicia uccello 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 scrivania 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 fine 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 uva uva copia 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 autunno letto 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 naso naso modo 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 ghiaccio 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 scrivania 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 uva autunno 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 Ghiaccio Motore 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 Sfinire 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 Cerbo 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 Porta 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 Famoso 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 Mucca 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 Spazzola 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 Fuoco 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 Pomeriggio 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 Comporre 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 Motore Motore Finire Finire Cervo Cervo Porta Porta Famoso Famoso Mucca Mucca Spazzola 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 Fuoco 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 Pomeriggio Pomeriggio Comporre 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 Atto Atti Atto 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 leggere leggere presto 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 cappello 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 sapone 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 e e e per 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 turno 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 uo uovo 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 presto presto cappello cappello sapone sapone e e per per turno turno uovo uovo amore amore pochi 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 specchio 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 ora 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 il giro il giro il giro il giro il giro dormire spiagge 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 metà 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 il giro gratuito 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 pochi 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 specchio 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 alzate spiagge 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 Spiaggia Immagine Immagine Metà Metà Scorso Scorso Gratuito Modello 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 Taxi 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 Settimana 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 Cibo Cibo Inverno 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 Chiesa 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 I soldi I soldi I soldi La minestra La minestra La minestra La minestra Gamba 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 Cane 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 Modello Modello Taxi Taxi Settimana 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 Chiesa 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 cane supermercato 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 copertina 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 oro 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 musica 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 rumore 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 guidare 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 occhio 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 prendere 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 memorizzare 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 supermercato copertina oro musica rumore guidare occhio prendere memorizzare memorizzare lei lei opportunità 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 seguire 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 venire la storia molti molti benvenuto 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 ottenere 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 tazza chitarra opportunità opportunità seguire seguire venire venire la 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 storia storia molti benvenuto ottenere tazza chitarra danza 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 squillare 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 madre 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 partire partire alto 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 piccolo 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 ponte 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 spesso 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 paio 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 sud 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 danza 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 squillare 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 madri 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 piccolo ponte piccolo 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 Paio Paio Sud Sud Combattimento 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 Scarpa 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 Negozio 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 Povero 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 Malato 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 Ciao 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 Pecora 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 Fare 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 Linea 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 Calzino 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 Combattimento Combattimento Scarpa Scarpa Negozio Negozio Povero Povero Malato Malato Ciao Ciao Pecora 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 Fare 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 Linea Linea Calzino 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 Nascondere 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 Melone Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Cielo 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 Esempio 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 Risposta Risposta Arrivo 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 Medico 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 Aiuto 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 Nascondere Nascondere Melone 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 Compagna di classe Compagna di classe Cielo Cielo Esempio Esempio nazione nazione risposta risposta arrivo arrivo medico medico aeroporto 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 vendere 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 vestito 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 giardino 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 acquistare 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 presto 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 se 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 basso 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 raccontare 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 Pomodoro Aeroporto Vendere Vestito Giardino Acquistare Presto Se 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 Basso Basso Raccontare Raccontare Pomodoro Pomodoro Dire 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 Scuola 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 Mezzo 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 Sotto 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 Passo Pasto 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 Piano A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato hamburger hotel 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 dire dire scuola scuola mezzo mezzo sotto dente dente pianta pianta hamburger hamburger hotel hotel mattina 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 so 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 m a 至 Sole. Affamato. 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 Braccio. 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 Strano. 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 Film. Filma. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Sentire. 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 Mattina. Mattina. So. So. Silenzioso. Silenzioso. Sole. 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 Affamato. Affamato. Braccio. Braccio. Strano. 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 Filma. Filma. O rompere. O rompere. Sentire. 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 In profondità. In profondità. In profondità. In profondità. Pezzo. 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 Alcuni. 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 Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Carta geografica. Poi. Poi. Poi Poi Parco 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 Mercato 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 Debole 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 Camminare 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 Penna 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 In profondità In profondità In profondità Pezzo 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 Alcuni Alcuni Carta geografica Carta geografica Poi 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 Mercato Mercato Debole Debole Camminare Camminare Penna Penna Excelente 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 Giovane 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 Francobollo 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 Svegliare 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 Difficile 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 Cassetta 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 Bambola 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 Dimenticare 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 Sillabare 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 Eccellente Giovane Francobollo Francobollo Svegliare Svegliare Difficile Cassetta Altro Bambola Bambola Dimenticare Dimenticare Sillabare Sillabare Dove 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 Viso Viso Giungla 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 Speranza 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 Latte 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 Albero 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 Pieno. Rosso. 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 Velocità. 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 Cittadina. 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 Dove? Dove? Viso. Viso. Giungla. Giungla. Speranza. Speranza. Latte. Latte. Albero. Albero. Pieno. Pieno. Rosso. Rosso. Velocità. Velocità. Cittadina. Cittadina. Quando? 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 Piatto. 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 Questo. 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 Gruppo. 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 Gruppo Pesante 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 Fumo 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 Camera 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 Sognare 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 Nord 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 Primavera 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 Piatto Piatto Questo Gruppo Gruppo Pesante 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 Fumo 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 sognare nord primavera dito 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 bisogno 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 delfino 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 mondo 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 stesso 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 fratello fratello mare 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 cravatta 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 pronto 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 grigio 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 dito Dito Bisogno Bisogno Delfino Delfino Mondo Mondo Stesso Stesso Fratello Fratello Mare Mare Cravatta Cravatta Pronto Pronto Grigio Grigio Genere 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 Condurre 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 Piazza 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 ovest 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 lezione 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 punto punto noi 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 che cosa che cosa che cosa restare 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 genere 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 condurre condurre piazza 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 ovest piazza ovest lezione Lezione Tu Tu Punto Punto Noi Noi Che cosa Che cosa Restare Restare Fa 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 Infermiera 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 Si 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 spalla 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 quello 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 burro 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 qualunque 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 terra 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 giù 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 compleanno compleanno fa fa infermiera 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 si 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 compleanno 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 età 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 divertimento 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 elenco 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 Fatto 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 Accedere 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 Pesce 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 Sposare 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 Ripetere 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 ospedale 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 pane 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 età età divertimento divertimento elenco elenco fatto fatto accadere accadere pesce pesce sposare sposare ripetere ripetere ospedale ospedale pane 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 rifiuto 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 diario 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 cucinare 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 qui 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 il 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 buio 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 cestino amico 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 rocce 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 figlio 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 rifiuto rifiuto diario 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 cucinare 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 qui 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 il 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 buio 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 cestino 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 amico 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 fermo ma rocce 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 figlio figlio foglio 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 Guarda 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 Bagno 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 Capelli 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 Mossa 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 Conoscere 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 Pino Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Giro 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 Dietro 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 A Dietro A Mossa Foglio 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 capelli mossa conoscere pino le scale giro dietro a dietro a destra destra cerchio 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 visita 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 pulsante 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 cucchiaio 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 attraversare attraversare nero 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 gallina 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 la neve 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 destra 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 cucchiaio cucchiaio attraversare attraversare nero gallina gallina la neve la neve centinaio centinaio tempio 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 lettera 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 fiume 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 stella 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 rotolo santa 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 perdere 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 aderire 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 asset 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 tempio asset tempio tempio lettera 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 fiume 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 stella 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 rotolo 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 torno torta torta perdere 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 Aderire. Aderire. Tasca. Tasca. Assetato. Assetato. Sopra. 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 Problema. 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 Corso. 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 Cantare. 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 Trascorrere. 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 Superiore. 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 Collina. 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 Maiale. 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 Tra. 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 Posta. Posta. Posta Posta Sopra Sopra Problema Problema Corso Cantare Cantare Trascorrere Trascorrere Superiore Superiore Collina Collina Maiale Maiale Tra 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 Posta Posta Aria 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 Perchè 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 Impostato Impostato Vero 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 Diapositiva Diapositiva Stampare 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 Pensare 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 caffè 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 isola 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 cugino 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 aria aria perché perché impostato impostato vero vero diapositiva diapositiva stampare stampare pensare pensare caffè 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 isola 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 cugino cugino così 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 cancello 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 appena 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 Classe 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 Ma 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 Maglione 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 Dizionario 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 Tigre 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 Carta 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 Ragazzo Ragazzo Così Così Cancello Cancello Appena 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 Classe Classe Ma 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 Maglione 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 Dizionario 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 Tigre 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 Carta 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 Ragazzo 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 Presente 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 Labbro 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 Moneta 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 Zia Zia Ala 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 Sciopero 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 Acqua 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 In ritardo Caldo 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 Leone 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 Presente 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 Labbro Labbro Moneta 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 Zia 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 Acqua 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 In ritardo Caldo In ritardo Caldo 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 Leone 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 Arrabbiato Arrabbiato Meravigliarsi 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 Per Telecamere Telecamera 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 Allunno Allunno All'uno All'uno Zucchero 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 Domani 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 Ogni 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 Di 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 Nube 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 Abbastanza Abbastanza Meravigliarsi Telecamera Telecamera All'uno All'uno Anche L'uno di nube nube abbastanza ascolta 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 sporco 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 hanedra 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 piscina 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 chi pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere pusto sedere piscina al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di aspettare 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 ascolta Ascolta Sporco Sporco Hanedra Hanedra Piscina Piscina Chi Chi Pusto sedere Pusto sedere Bruciare Bruciare Al di sopra di Al di sopra di Pratica Pratica Aspettare Aspettare Fino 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 Chiamata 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 Gatto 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 Vento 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 Inviare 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 Chiave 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 Bere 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 Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Fino A Fino A Fino Fino A Fino A Fino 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 Chiamata Chiamata Gatto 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 Vento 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 Inviare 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 Chiave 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 Provare Love работare Pare Water 파 Beren Fino A Water Fino a Fino A Oggi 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 Largo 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 Scimmia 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 Grasso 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 Forchetta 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 Violino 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 Tavolo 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 Due Due Barca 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 Cura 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 Largo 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 Scimmia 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 Violino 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 Tavolo Tavolo Due Tavolo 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 Barca Barca Cura Cura Gonna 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 Orologio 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 Metro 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 Punto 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 Treno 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 Centro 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 Gruppo Musicale In Giro Centro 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 fresco gonna orologio metro punto treno centro centro gruppo musicale gruppo musicale in giro frutta frutta fresco fresco pure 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 morbido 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 come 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 studia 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 insieme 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 studia studia s Godzilla sedersi sabbia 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 pranzo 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 righello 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 pure pure morbido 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 come come studia studia insieme insieme deve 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 sedersi sedersi sabbia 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 pranzo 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 righello righello sane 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 estate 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 appartamento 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 Tenda. Ombrello. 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 Colpire. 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 Pantaloni. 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 Corto. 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 Fra. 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 viaggio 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 sale sale estate estate appartamento appartamento tenda tenda ombrello ombrello colpire colpire pantaloni pantaloni corto corto fra fra viaggio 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 parete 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 notizia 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 Stretto. Telefono. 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 Panchina. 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 Solito. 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 O. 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 Aperto. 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 Arancia. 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 Aperto. Notare. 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 Parete. Parete. Notizia Notizia Stretto Stretto Telefono Telefono Panchina Panchina Solito Solito O O Aperto Aperto Arancia Arancia Notare Notare Nota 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 Lotto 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 Aereo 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 Facile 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 Non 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 bambino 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 inchiostro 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 marzo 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 cartello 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 imparare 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 not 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 lotto lotto aereo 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 facile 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 non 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 bambino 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 inchiostro inchiostro marzo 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 cartello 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 ruisto marzo marzo pantello marzo marzo tetto a partire dal a partire dal a partire dal disegnare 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 il prossimo il prossimo il prossimo patata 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 signora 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 cena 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 corere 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 in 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 casa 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 tetto tetto a partire dal a partire dal disegnare disegnare il prossimo il prossimo patata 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 signora signora cena cena correre correre in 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 casa casa nel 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 accanto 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 mettere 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 fermi squadra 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 astuccio strada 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 tamburo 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 mucca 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 cavallo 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 bastone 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 nel nel accanto accanto mettere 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 squadra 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 astuccio astuccio strada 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 tamburo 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 bocca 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 cavallo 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 bastone bastone pericoloso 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 modificare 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 Rosa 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 Lieto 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 Chiedere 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 Calcio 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 Televisione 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 Giorno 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 Piace Camion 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 Modificare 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 Rosa Rosa Lieto Lieto Calcio Chiedere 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 Calcio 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 televisione televisione giorno giorno piace camion camion nuovo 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 grande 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 città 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 freddo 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 abiti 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 signore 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 simpatico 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 vacanza mela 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 portare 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 nuovo nuovo grande grande città città freddo freddo abiti abiti signore signore simpatico simpatico vacanza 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 mela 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 portare portare orso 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 inizio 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 sala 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 spazio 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 via via capire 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 solo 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 radio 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 Radio. Volere. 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 Perdona. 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 Orso. Orso. Inizio. Inizio. Sala. Sala. Spazio. Spazio. Via. Via. Capire. Capire. Solo. Solo. Radio. Radio. Volere. Volere. Perdona. Perdona. Manifesto. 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 Foglia. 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 Festa. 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 Pioggia. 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 Foglia. Guerra. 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 Scatola. Scatola. scatola scatola soffitto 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 luminosa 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 uomo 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 mai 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 manifesto manifesto foglia foglia festa festa pioggia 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 guerra guerra scatola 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 soffitto soffitto luminosa luminosa uomo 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 Mai Te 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 Indirizzo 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 Servizio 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 Passaggio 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 Vapore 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 Fragola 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 Polizia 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 Molto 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 donna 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 doccia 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 tè tè indirizzo indirizzo servizio servizio passaggio passaggio vapore vapore fragola fragola polizia polizia molto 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 donna donna doccia doccia gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare trasportare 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 paghimento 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 a a a a come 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 montagna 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 morire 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 scusa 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 regina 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 posto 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 gomma per cancellare gomma per cancellare trasportare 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 Come. Montagna. Montagna. Morire. Morire. Scusa. Scusa. Regina. Posto. Posto. Lontano. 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 Orecchio. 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 Morto. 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 Taglio. taglio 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 odiare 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 una volta una volta una volta una volta forma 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 sinistra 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 nave nave dio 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 lontano lontano orecchio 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 morto morto taglio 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 odiare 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 una volta una volta orecchio troppo attraим e lontano lontano fiambo nave dio dio poco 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 stosera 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 sorella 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 fiore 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 film fiore fiore fiori gioco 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 perdere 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 asciutto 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 est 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 colore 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 poco poco stasera stasera sorella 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 fiore fiore fissare fissare gioco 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 perdere perdere asciutto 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 est est colore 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 bici biciclett bici balda bicicletta ma marrone stufa finestra addio addio davanti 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 l'agro l'agro lavaggio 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 dipingere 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 riso riso bicicletta bicicletta marrone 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 stufa stufa finestra finestra addio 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 davanti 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 l'agro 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 lavaggio lavaggio dipingere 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 l'agro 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 l'agro